Normalissima! Si scopa, si spazza, si venta una pazza Si scopa, si spazza, diventa una pazza Non ce la faccio più! Si scopa, si spazza, diventa una pazza Si scopa, si spazza, diventa una pazza Mi raccomando, fai il bravo, non dormire i guai Mi raccomando, tranquillo, ti posso lasciare a casa Ok, va bene Fatti mandare dalla mamma a prendere l'arte Devo dirti qualche cosa che riguarda noi due Fatti mandare dalla mamma Signora, sono io in lattaio, signora Signora, sono io in lattaio Signora, sono io in lattaio Signora, sono io in lattaio Signora, sono venuto a riuscire Signora, signora, mi scusa, ho un po' di freddo e devo andare Signora Signora, sono io in lattaio Signora, sono io in lattaio Signora, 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 signora la macchina dopo Copa di pozza diventa una pozza, copa di pozza diventa una pozza, salto sullo tornello. Ehi, ma Corito, perché non li pari pure tu? Vado a prendere il tuo latte, va, che non viene mai questo lattai a casa mia a lasciarmi il latte. Corito, mi raccomando, sei buono, però ti arrivi e fai il passivo disperto. Ci vediamo. Latte bianco, latte assurro, dalle macchie io ci faccio pure il burro. E il mio latte è il più fresco, io arrivo e porto sempre. Chi è? Eh, signora, buongiorno, sono il lattai. Chi è? Signora, sono il lattai. Chi è? Signora, ce la ho prese? Ce la ho prese, che è quello che spunge davanti. Chi è? E voglio metterle una bella bocchina e le ho porto. Chi è? Il lattai! Chi è? Signore, già io ero persa una giornata Ed è stata una giornata bruttissima Stamattina Stamattina Sono in rantaio, signora Sono in rantaio E poi va tu magari oggi Magari oggi No, sì, mia Stamattina No, francesca Il papà Mi spazza Mi beso La pale Il papà Mi spazza Mi beso Laship E non la so, non ne so più, io sono stanca, non ho manco la voce. E' venuto il lattaio ieri? Come no? Mi fai un cacchiare questo lattaio? E' proprio impossibile, io che cosa ti do ai miei bambini? Con il dorito? E' perché ti do? Va bene, va bene. Mi raccomando, fai il bello, e non combinare guai. E' strano che non combini guai in questi giorni. Tu niente fai? Vediamo più tardi. Sono tornato come ieri, e anche lascio ieri a vendere il latte. E speriamo che qualcuno mi apre, che non ce la faccio più. Signora! Signora! Signora, sono sempre io! Sono il solatario di fiducia, signora! Signora, siamo sempre in questo a terra! Signora, sono solatario, signora! Ci sono��, ragazzi están ci adjustmentsi rincheri del fiducia, signora! La voce non prende ilramento di fiducia di fiducia lo qui est winning! Signora! E' l'altro! E' l'altro! E' l'altro! E' l'altro! E' l'altro! Oh Dio, uno è morto! Il lastaio, il lastaio, il lastaio!